I poeti che da questa prospettiva, scendendo in profondità dentro se stessi, ritengono che si possa dare voce anche al dolore, allo spasmo, all'urlo, all'urlo e soprattutto alla realtà, per la fornia del cuore che con una metastasi divora la nostra vita serviva. Poeti che hanno una giusta stile di sé, unita però alla giusta destra, e sanno mettersi in rapporto con quegli spiriti del mondo che non sempre solo sanno vedere gli argomenti e con cui dialoghavano gli sciavalli, non lo stesso, un po' i poeti sciavallici. Poeti che credono di poter dare conto, correndo dal silenzio però, anche del fragore, della distribuzione, dell'allontanamento dalle leggi della natura, della progressiva cementificazione della terra, della desertificazione, delle reframe, dell'imbarbarimento della musica, dell'istatturamento della lettura, dell'avientamento delle anime nei corpi. poeta. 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 Poeta.